Insieme ad Alice Come Prima abbiamo fatto tanto. Vi abbiamo fatto cantare. Vi abbiamo fatto ridere. Vi abbiamo fatto bere. Come sarebbe il mondo senza Alice Come Prima? Chiedilo a loro. Ma veramente fai. Grazie ad Alice Come Prima ho imparato il significato della parola epitelmide. Grazie ad Alice Come Prima ho trovato un lavoro. Grazie ad Alice Come Prima io adesso conosco il significato del termine autoctono. Quando formulerai la dichiarazione dei redditi, dona il 5 per 1000 ad Alice Come Prima. Alice Come Prima, nato per colmare un vuoto. È un vuoto della Madonna. Aspetta, costa occhio così. Ciao a tutti, buona giornata, auguri. Grazie a tutti.